Buongiorno e ben ritrovati per questa nostra puntata di 7 in punto che questa mattina si dedica alla bellezza e al benessere anche, perché sembra che ce ne sia un gran bisogno, almeno stando ai numeri dei centri estetici e di tutte quelle strutture che si occupano proprio di questo, che stanno aumentando in tutto il Veneto, ma particolarmente a Padova. E per parlarne abbiamo con noi, buongiorno, Beatrice Daniele, Buongiorno. che è presidente della Federazione Benessere di Confartigianato Veneto Imprese, ma anche di Padova, del gruppo di Padova, della categoria Benessere, e quindi ci può dare uno sguardo su entrambi questi territori che sono un po' entrambi in salita, come abbiamo visto, però Padova particolarmente. Allora, cominciamo proprio da qui. C'è voglia di benessere, a quanto pare. Direi che la voglia è entusiasmante perché abbiamo un aumento incredibile di aperture di estetica e quindi il fattore del benessere è entrato dentro alle persone, abbiamo tutti voglia di stare bene e bene con noi stessi. Ecco, questo è un comparto che a dispetto di quello che si può pensare, magari più leggero, così, invece in realtà pesa molto nel sistema veneto, sempre di più. Sì, è sempre più importante perché ci siamo accorti, soprattutto dopo il Covid, che la gente ha voglia di stare bene con se stessa, perché più noi stiamo bene e siamo belli dentro, più noi risplendiamo fuori, quindi siamo ben disposti con la gente che ci vede e che ci sta attorno e quindi questo porta ad essere belli ovunque e sentirsi bene con noi stessi. Senta, la vostra categoria che cosa comprende? Allora, noi comprendiamo ovviamente il parrucchiere, l'estetica, il tatuatore, il piercer e ovviamente anche i centri estetici dove fanno le cure con il laser e tutti questi apparecchi che vanno un po' di moda. Ecco, questi sono quelli che comprendiamo noi. E che cos'è che sta andando maggiormente bene? Allora, quello che sta andando di più di tutti è l'estetica proprio, il benessere psicofisico. Allora, abbiamo diviso un po' in settori perché abbiamo anche la parte oncologica, che quindi le persone che hanno bisogno, che escono da terapie, sono seguite in particolar modo da questi nostri esperti, ma soprattutto quello che serve di più è quello l'essere belli, piacersi, il massaggio, il completo relax, quello che poi diciamo la spa, no? Quello che ci fa stare proprio sereni e rilassati. Questo è quello che è più in voga adesso, anche tra i giovani. E Padova guida le classifiche? Padova guida le classifiche soprattutto della parte estetica, proprio gli centri estetici con ecco anche le piccole cose tipo il tatuaggio delle sopracciglia e tutti quei piccoli interventi che non sono invasivi ma che servono per renderci belle da guardarci bene. Anche per i maschi, non solo per le donne, perché noi pensiamo che la bellezza sia solo femminile ma anche maschile. Allora, subito le chiedo le tendenze, perché è ovvio che bisogna essere un po' al passo anche per quello che riguarda l'immagine. Abbiamo visto di tutto, la chirurgia, anche la chirurgia plastica, le punturine, i capelli lunghi, corti, mossi, frizzati, colorati, di tutte le tendenze in questo momento che riscontrate quali sono? Allora, diciamo che la tendenza adesso, in questi ultimi anni, è tutta, nel senso che la donna deve stare bene, anche se a una certa età va bene con i capelli lunghi, il viso, anche se è leggermente, come si dice, riempito, va bene, l'importante è appunto sentirsi donne piacenti, o anche gli uomini che adesso cominciano ad avere, per esempio ci sono tantissimi ingressi di uomini che fanno la permanente, perché piace molto essere ricci in questo periodo, quindi abbiamo anche l'ingresso degli uomini che fanno delle cose che prima quindi neanche, anche giovani, molto soprattutto giovani. molto giovani, i giovanissimi sono quelli che di più sono attenti alla bellezza e alle mode. Beh, basta guardare le partite di calcio per dire. Esattamente, i essere... giocatori fanno la tendenza, I in giocatori. questo momento sì, in questo momento chi fa più la tendenza sono soprattutto gli influencer e quelli che cantano, i cantanti e i giocatori di calcio. Quindi Questi trapper. sono... Esattamente. Quindi non c'è salvezza da questi trapper, si capisce subito come la penso, però penso che per esempio Sinner con i suoi capelli rossi potrebbe fare tendenza, nessuno vuole sembrare lui. Nessuno vuole sembrare lui, ma tutti chiedono la permanente riccia sul davanti, quindi si sta avvicinando l'effetto Sinner. L'effetto Sinner si sente.
Allora, è una categoria che deve stare al passo in tanti modi, voglio dire, soprattutto con la formazione e abbiamo scherzato anche un po' in apertura, ma parliamo di categorie che hanno a che fare con la salute delle persone, con materiali che vengono utilizzati, macchine che vengono utilizzate e soprattutto prodotti che vengono utilizzati. Quindi in quest'ambito ovviamente si concentra anche la vostra azione, anche come federazione. Sì, direi di sì. Proprio in questi giorni c'è un po' un rumore mediatico, perché tra internet, Facebook ci sono questi passaggi che è diventato, hanno tolto dal commercio una parte di un prodotto che si fa per fare le unghie. È stato ritirato dal mercato un prodotto sì, che si usa nel preliminare, diciamo, ecco, della diciamo ricostruzione sì, delle unghie. Esattamente, il preliminare della ricostruzione delle unghie, perché crea dei problemi. Se ci sono delle donne gravide, creano dei problemi al feto. Allora tutta l'Europa, ovviamente nel marchio CE, abbiamo ritirato questo dal commercio. Ovviamente questa cosa è un po', ha fatto un po' di rumore, perché abbiamo visto che dove andiamo a farci le unghie, nei saloni, hanno ritirato, non ci sono più prodotti, sono stati ritirati tutti, sono stati ovviamente smaltiti e subentrati dei prodotti che sono a norma. Quindi adesso il pericolo è fare attenzione quando si va a fare una ricostruzione, di chiedere proprio il prodotto che siano innovativi, che non sia più quello che è stato ritirato. Ecco, questa è una cosa abbastanza diffusa, però certo. apre anche una preoccupazione, perché ovviamente c'era una grande quantità di prodotto in circolazione e il timore è che prenda delle strade non lecite, e questo forse è quello che vi sta preoccupando di più. Infatti questo ci preoccupa, perché lo smaltimento è a carico dell'imprenditore, che ovviamente abbiamo paura che poi passi dei canali che non siano proprio leciti. Quindi abbiamo paura anche per quanto riguarda il sommerso, tutti quelli che vanno a farsi la ricostruzione presso abitazioni che non sono conformi, che magari usano questi prodotti perché non sono soggetti a controlli. Esatto, a controlli. Questo e poi c'è la grande rete di internet dove potrebbe circolare ancora questo prodotto, che adesso, se vogliamo entrare nello specifico, spiegare un po'. Che cosa non prendere? Allora, questo prodotto ha un nome lunghissimo, comunque si chiama TPO, e comunque c'è presente sia nella parte della base, appunto, della ricostruzione, ma anche in certi smalti. Quindi diventa un po' difficile controllare tutto. Sappiamo che quando si va in un negozio ovviamente controllato, noi per prime siamo quelli che lo gettiamo. Il problema, appunto, è chiedere ovviamente a chi sta facendo le unghie se il prodotto è a norma, proprio perché crea crea problemi al feto. Però è sempre importante che il nostro cliente, insomma la persona che subisce questo, sia ovviamente consapevole di quello che sta succedendo, esatto. Appunto, anche perché se danneggia il feto è probabile che sull'uomo, cioè sulla persona, non sia proprio così. Sì, crea problemi di fertilità. Di fertilità. Realtà, sì. E quindi anche se si ha una certa età, però meglio non usarlo a questo punto, questo intendevo dire. Sì, meglio sempre non usarli. Ci sono anche altri prodotti, per esempio, che sono stati ritirati, ma la comunità europea è molto attenta su questa cosa qui, e il problema è che delle volte, quando io vado nella grande distribuzione, delle volte degli shampoo che hanno delle particolarità li trovo lo stesso, quindi bisogna sempre essere sempre informati, magari chiedere al parrucchiere o all'estetista se lo shampoo che si ha a casa è idoneo, perché alla fine il tecnico super partes è proprio il parrucchiere o l'estetista. Anche perché è diversa come sempre la normativa che riguarda questi prodotti, cioè se questo prodotto viene utilizzato in un salone di bellezza, in un centro estetico, è una violazione della norma, ma se la persona se lo compra al supermercato o in rete si apre un altro capitolo. Non c'è nessun controllo né violazione di legge, perché viene ritenuto un po' a carico della responsabilità personale, però insomma non sarebbe proprio così. L'anno scorso il regalo più usato è stato il kit per fare le unghie in casa, quindi anche questo fa capire
punto che volevo chiederle, perché adesso questo mercato è diventata un'abitudine abbastanza diffusa, il fatto di farsi le unghie a casa anche utilizzando kit semiprofessionali o professionali. Quindi... Infatti anche una mia amica l'altro giorno mi fa vedere il kit che gli ha regalato un'altra, ed è proprio un kit che ovviamente dentro aveva questo prodotto che poi abbiamo buttato via, e il problema è che quando si è in rete non si sa tutta la norma, perché la norma è un po' complessa. Il tema dell'abusivismo è ancora più ampio e se è una cosa storica, diciamo così, in questo settore, il fatto che ci siano persone che arrotondano, che vanno in casa, così. Le norme ormai però sono molto stringenti, però il problema rimane, nonostante la crescita ufficiale sia molto ampia, come abbiamo visto, dei centri estetici, esiste ancora spazio per l'abusivismo. Sì. Quanto pesa secondo voi e come si può contrastare? Allora, per noi pesa tantissimo, proprio perché abbiamo sempre in mente la salute del nostro cliente. Infatti anche per questo abbiamo creato queste cose che si chiama affitto alla poltrona o affitto della cabina. Cioè, se un ragazzo decide di lavorare e fare questa professione e non ha la potenzialità economica per aprire un salone, non fa altro che venire da un parrucchiere o da un estetista e fa l'affitto alla poltrona, perciò con un minimo compenso che viene dato al titolare lui può usufruire e portare tutti i suoi clienti all'interno o del salone di parrucchiere o dell'estetica. Questo mi sembra un bel passo in avanti per tutti quelli che vogliono approcciare, perché questo è un lavoro molto complesso che delle volte dopo il secondo o il terzo anno spariscono, perché è un lavoro difficile, è un lavoro che ti impegna molto. Quindi anche solo provare con questa tipologia di inizio di lavoro, secondo me è interessante. Poi, se ci piace, arriveremo un domani anche come gli americani che hanno un titolare e tutti affitti alla poltrona forse. Però la cosa che adesso anche è molto in voga sono i portali dove in internet tu chiedi che venga a casa un professionista. Anche questi non sono legali, sono tutte cose che non sono ancora legalizzate. Questa è una cosa che con il presidente nazionale stiamo cercando di legalizzare, perché probabilmente questo è il futuro. Il futuro sarà che il parrucchiere viene a domicilio. On demand. Sì, quindi ormai tutto siamo abituati. Abbiamo visto che in Veneto anche il portare il cibo a casa, tutte queste cose sono molte richieste, quindi sarà un servizio che in futuro probabilmente un'apertura da parte insomma, di noi di Confartigianato era quella di provare a vedere se andando on demand riusciamo ad avere eliminazione di questo tessuto. Esistono però, non è vietato, voglio dire, andare a casa di una persona a fare dei servizi, però ci saranno delle normative, ovviamente ecco. Una persona deve avere le carte in regola. Certamente, si può andare solo nel caso che una persona sia ammalata o una sposa per ora, la legge dice solo questo, quindi non esiste ancora il lavoro porta a porta. Per adesso è ancora illegale, quindi si devono solo recare nel salone. E questo appunto vi stava dicendo che voi cercherete di favorirlo anche dal punto di vista normativo? Dobbiamo seguire l'orientamento della categoria? Dobbiamo seguire l'onda, nel senso che è inutile che continuiamo a fare una battaglia un po' così. Allora, visto che la richiesta continua è quella di volere tutto a casa, ci stiamo organizzando, stiamo cercando di trovare un sistema, di accordarci, di fare la legge, perché il discorso è molto lungo. Comunque l'idea è quella di provare a vedere come funzionano queste piattaforme. Per esempio, entrare in un salone di parrucchiere piuttosto che in un centro estetico richiede dal punto di vista normativo che gli ambienti debbano essere in un certo modo concepiti, sì, certo, puliti, certo. manutenuti. Infatti c'è una proposta di legge che ci spiega... Come si può replicare la stessa cosa nell'abitazione di una persona? Come si può essere sicuri che non ci sia contaminazione o così? Infatti è questo che dobbiamo capire perché si può fare se ci sono appunto, bisogna vedere cosa si può fare, se è un taglio di capelli il colore sarà più difficile, quindi dobbiamo capire assieme alla salute e sicurezza tutti questi vari passaggi. Infatti questa è sempre stata una cosa che non abbiamo mai accettato, ma purtroppo la richiesta è questa, sempre di più la gente vuole a casa.
e quindi sarà un impegno importante che continuiamo a cercare con il presidente appunto nazionale. E quando vanno nel salone che cosa cercano in più? Allora, nel salone cercano, intanto abbiamo fatto un sondaggio, un'indagine, cercano che il parrucchiere sia green. Questa è una cosa che soprattutto i giovani cercano, allora, che magari il materiale sia riciclato, che la luce sia quella giusta. Noi infatti abbiamo fatto un protocollo interessante proprio per creare questi parrucchieri estetista green. Allora abbassiamo il calore del phon, mettiamo nei rubinetti dell'acqua un risparmiatore appunto di acqua che ne consumiamo meno, andiamo a prendere gli asciugamani che siano FC, insomma cerchiamo di fare tutte queste buone pratiche per essere sempre più assieme all'ambiente. E fino a che punto appunto si può spingere anche il lavoro di un centro estetico, perché il grande tema di questa generazione sono anche tutti questi prodotti molto innovativi che si possono anche trovare, ma non è legale farli in luoghi dove non si possono fare. Mi riferisco alle punturine, tutte quelle cose che... Alla luce pulsata. La luce pulsata, tante cose. Certo, stiamo facendo delle giornate informative, tantissimo, soprattutto per questi centri estetici che usano questi materiali e questi prodotti un po' che siamo borderline tra l'estetica e altro. Ecco, diciamo che l'estetica ha un percorso ben preciso, noi rimaniamo sempre, appunto adesso con le nuove leggi stiamo creando il nuovo posizionamento dell'onicotecnico e di quello che fa il disegnatore delle sopracciglia, perché anche quello è un lavoro molto difficile e che va fatto sempre in posti protetti, come diceva lei prima. Quindi diventerà una professione qualificata? Diventerà una professione qualificata con tanto di scuola. Anche per esempio il tatuatore ha delle fortissime controlli per quanto riguarda la salute, però poi ha un lavoro che dura tantissimo e che lo deve replicare per giorni e giorni, quindi anche il tatuatore è difficile quando va in giro, deve avere un posto chiuso che abbia delle certe caratteristiche, quindi sono tutte cose che vanno ben studiate e ben contemplate prima di decidere di farle. Ecco. Certo, per quello sono anch'io contenta che ci si stia muovendo attraverso l'istituzione di figure professionali che hanno tutte le competenze e i modi di operare nel modo migliore sul corpo delle altre persone, anche perché penso che sia da considerare il fatto che le persone non fanno un tatuaggio, ma molte persone fanno decine di tatuaggi sul loro corpo e questo appunto implica anche la conoscenza di cosa succede attraverso le sostanze che vengono iniettate, le stimolazioni continue, anche il dolore, no? che provocano questi tatuaggi. È comunque uno stress certo, per la persona quindi tutte queste cose andranno sicuramente valutate quando una persona fa questa professione e si trova di fronte magari a una persona che non può, per motivi di salute o per motivi psicologici o per tanti motivi, magari procedere oltre, chi lo sa, per dire, esistono molte frontiere che vanno valutate. E a proposito di tatuaggi, volevo chiederle, sempre molto spinta la tendenza verso il tatuaggio? Sì, ancora il tatuaggio è molto forte, anche se però diciamo come apertura di saloni i tatuatori non sono tantissimi che stanno aprendo, infatti non ne vediamo tantissimi. Perché secondo lei? Perché comunque è una professione che è molto faticosa. È una professione molto faticosa e di responsabilità. Sì, e aprire un posto dove si fa i tatuaggi è molto difficile perché hanno delle normative molto serrate. Ecco perché dicevo prima, hanno dei controlli sanitari, veramente chi apre un negozio, un tatuatore è bravissimo perché è molto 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 controllato, giustamente. Giustamente sono controllati. Sì. Io pensavo che la tendenza di questi tatuaggi estetici di cui parlava lei, le sopracciglia, il disegno della bocca, forse ha una naturalezza dell'immagine, invece resiste, comunque è un'immagine più forte, più
Ma resiste decisa? perché l'immagine che noi, insomma, che i ragazzi, soprattutto quelli più giovani, vedono sono queste immagini molto forti e quindi devono sempre essere perfetti, anche quando vanno in acqua, anche quando si svegliano la mattina, devono sempre essere Soprattutto perfetti. quando fanno i selfie. Soprattutto quando fanno i selfie e non devono mai essere non pronti per la foto, quindi ecco perché c'è questa voglia di avere sempre il tatuaggio perfetto, il trucco tatuato è una cosa che va tantissimo, l'eyeliner sull'occhio, il contorno della bocca, sono tutte cose che ci fanno rendere fin dal primo mattino meravigliose. E soprattutto anche in rete i tutorial sono seguitissimi, Sono e quindi seguitissimi. è vero che bisogna seguire quello che sta avvenendo sul mercato, questa voglia anche di diventare un po' estetisti in proprio, Certo, diciamo. infatti già i bambini da piccoli gli regalano il kit per truccarsi, no? Sì, sì, beh, questo Questa da voglia da sempre. sempre, questa è una voglia che da sempre abbiamo innata in noi, dobbiamo sempre essere belle e predisposte, ecco perché comunque poi alla fine ecco, il parrucchiere e l'estetista sono al top adesso, perché il benessere è proprio considerato il massimo, cioè bisogna prima di tutto stare bene. Ma per essere veramente, veramente trendy, che cosa non deve mancare nella nostra routine estetica? Beh, cosa non deve mai mancare? Una buona crema è sempre la cosa più importante, un buon shampoo soprattutto e stare bene con noi stessi. Stare bene con noi Sempre. stessi, ma forse da dentro, nasce da dentro questo benessere che poi riportiamo appunto anche fuori. Ecco, e avete delle iniziative interessanti, ne aveva fatto cenno, anche per le persone più grandi, le persone magari che hanno subito un percorso di malattia Sì. e che hanno bisogno di attenzioni particolari, sia per i materiali che vengono utilizzati, i trucchi, le creme e così, sia per il modo con cui ci si può prendere cura di se stessi. Certo, noi abbiamo aperto anche un salone all'interno del centro tumori al seno e quindi riusciamo... A Padova, allo IOV? Allo IOV, sì. Alla Breast Unit. Esattamente, siamo molto vicine alle donne che subiscono questi interventi proprio perché hanno bisogno di trucchi particolari che hanno delle caratteristiche diverse da quelli normali, proprio per il calore della pelle e poi proprio per ridisegnare, come diceva lei prima, le sopracciglia che sono le prime cose che cadono. Che perdono. Quindi questa sarà una figura che viene inserita proprio nella nuova normativa di legge, ci sarà un estetico proprio sanitario. Anche abbiamo avuto un bellissimo approccio con una estetista che disegna proprio i capezzoli delle donne che hanno dovuto subire delle mastectomie e che veramente sono identici all'altro, quindi ecco che in questo caso il tatuaggio diventa veramente un punto di forza e un punto di benessere per una donna che ha subito un intervento del genere. È una frontiera che si è aperta relativamente da poco, ma che ha fatto breccia subito e ha intercettato un bisogno importante che il sistema sanitario forse non aveva ancora ben individuato e che in realtà fa parte della cura della persona. Sì, diciamo che la parte sanitaria lo fa, però l'estetista che è dedicata a questo, la tatuatrice che è dedicata a questo lo fa con un amore diverso, perché cerca proprio l'identico, l'originale e lo fa talmente bello che sembra quasi sembra vero. Quindi è questo che è la passione che l'artigiano fa e che comunque diventa un capolavoro, che la sanità lo fa perché lo deve fare, l'artigiano lo fa con una passione incredibile. Senta, abbiamo veramente pochi secondi, ma voglio fare una domanda difficile a cui deve rispondere brevissimamente. Bisogna veramente avere soldi, disponibilità, essere comunque abbastanza abbienti per essere belli? Assolutamente no. Ci sono tantissime, ci sono varie tipologie di negozi e secondo me non è difficile essere belli, bisogna solo avere tanta voglia di mettersi in gioco, questo sì. Grazie, con questo ultimo messaggio ci salutiamo oggi ringraziando molto la nostra ospite che ci ha tenuto sempre con il sorriso, anche questo è un modo per stare bene, Beatrice Daniele, appunto presidente della categoria benessere di Confartigianato Imprese Veneto. Grazie e arrivederci. Grazie a voi, a domani.